Sotto la grande tua ombra mi siedo, cecco, triste, reietto a scolano E a narrarti un fatto procedo, così in quella che i pascolanti della bomba alla rua chiamavano Con un amico nascosto e fumante, un duo vedemmo di allucinati da ragazzo e ragazza formato Fummo dal caso nefasto toccato, ella ci parlò così per vedere se un bastoncino peccaminato Oppure per lei potessimo avere, concesso il dono alla meschina mi sorprese Quei che fu la risposta, la qual fu di vera grazia divina Scorgendo erba magica in mano, mi disse che la sua vita malposta aveva aiutato non in vano Perciò di sua sponte quel gran prezioso serbato, insì misterioso loco, a salvarmi la vita venne poso Tali parole mi furono mosse, da un'anima valutata poco, non curante come se nulla fosse E ora voglio sapere di grazia, cosa pensi tu di questo peccato, perché la rua di quest'anche ti sazia Di contro mi è parso disonesto che la piazza che ti ha condannato resti estranea a tutto questo Ascoli acerba, Ascoli ignara, la piazza condanna senza sapere e con tanti pregi da cui si separa Lasciando la rua senza attenzione e con ancora tanto di cui godere quando avrà la sua affermazione La piazza non ci resta che ammonire, ad Ascoli la rua è tutta da scoprire Grazie